suono, suonare, grido, gridare, bacio, baciare, ballo, ballare, odorare, gioco, giocare, guida, guidare, cucina, cucinare, amore, amare, pensiero, pensare, studio, studiare, invito, invitare, viaggio, viaggiare, sbaglio, sbagliare, incontro, incontrare, vista, vedere, lavaggio, lavare, salto, saltare, puntura, pungere, valore, valere, sonno, dormire, leggere, io ho letto, mettere, tu hai messo, rimanere, lui è rimasto, bere, lei ha bevuto, dare, voi avete dato, tradurre, lui ha tradotto, fare, loro hanno fatto, soffrire, io ho sofferto, vincere, tu hai vinto, scrivere, lui ha scritto, ridere, lei, lei ha riso, nascere, voi siete nati, perdere, lui ha perso, dividere, loro hanno diviso, aprire, io ho aperto, scendere, tu sei sceso, riflettere, lui ha riflettuto, offrire, lei ha offerto, correre, voi avete corso, spingere, lui ha spinto, volare, loro hanno volato, andare, io sono andato, venire, tu sei venuto, vivere, lui ha vissuto, credere, lei ha creduto, partire, voi siete partiti, tornare, lui è tornato, vedere, loro hanno visto, aspetto la lettera da due settimane, l'ho aspettato per quasi tre ore, i miei vicini vivono qui da pochi mesi, in questi ultimi anni ha fatto caldo, lo conosco da pochi giorni, ho dormito per quasi tre ore, fra pochi mesi arrivano le vacanze, in questi giorni fa molto freddo, ho lavorato molto in questi giorni, ogni pomeriggio dormo per un'ora, fra un anno Luca e Anna si sposano, non vedo Claudia da molto tempo, tra dieci minuti arrivano le pizze, in questi mesi ho viaggiato molto, sto aspettando da dieci minuti, ho iniziato a lavorare da due ore, ho viaggiato per un anno intero, non so se riesco a finire intero, Claudio è sposato da tre anni, viviamo in Italia da cinque anni, ho parlato italiano per tre ore, questa è la macchina di Andrea, Claudia sta a Roma da due anni, sto per andare a fare la spesa, le chiavi sono sul tavolo in cucina, sto leggendo una rivista di moda, quasi tutti i colleghi sono malati, questi fiori sono molto belli, non ho voglia di stare seduto qui, copiare all'esame è vietato, sto partendo per andare in gita, il viaggio sta andando benissimo, la nonna è felice del suo regalo, per adesso sono ancora a casa, i cassetti devono stare chiusi, siamo sicuri che ci riusciremo, state al caldo e non prendete freddo, dobbiamo stare attenti alle auto, il cane è ancora in macchina, le mie cose sono nell'armadio, in spiaggia si sta molto bene, sono già tornato dal mio viaggio, buon, un buon ragazzo, un buon amico, buoni, dei buoni ragazzi, dei buoni amici, buoni, dei buoni studenti, buona, una buona bambina, una buona pizza, buone, delle buone bambine, delle buone pizze, Buon, una buona amica, una buona infermiera, buone, delle buone amiche, delle buone infermiere. Il mio amico è italiano. Il mio è italiano. La mia amica è simpatica. La mia è simpatica. I miei amici sono italiani. I miei sono italiani. Le mie amiche sono italiane. Le mie sono italiane. Il tuo amico è italiano. Il tuo è italiano. La tua amica è simpatica. La tua è simpatica. I tuoi amici sono italiani. I tuoi sono italiani. Le tue amiche sono italiane. Le tue sono italiane. Il suo amico è italiano. Il suo è italiano. La sua amica è simpatica. La sua è simpatica. I suoi amici sono italiani. I suoi sono italiani. Le sue amiche sono italiane. Le sue sono italiane. Il nostro amico è italiano. Il nostro è italiano. La nostra amica è simpatica. La nostra è simpatica. I nostri amici sono italiani. I nostri sono italiani. Le nostre amiche sono italiane. Le nostre sono italiane. Il vostro amico è italiano. Il vostro è italiano. La vostra amica è simpatica. La vostra è simpatica. I vostri amici sono italiani. I vostri sono italiani. Le vostre amiche sono italiane. Le vostre sono italiane. Il loro amico è italiano. Il loro è italiano. La loro amica è simpatica. La loro è simpatica. I loro amici sono italiani. I loro sono italiani. Le loro amiche sono italiane. Le loro sono italiane. Io apro la finestra. Io ho aperto la finestra. Tu bevi l'espresso. Tu hai bevuto l'espresso. Marco chiede qualcosa. Marco ha chiesto qualcosa. Quando chiudono? Quando hanno chiuso? A chi dai la rivista? A chi hai dato la rivista? Voi non decidete? Voi non avete deciso? Anche lui dice la verità. Anche lui ha detto la verità. Loro sono in Italia. Loro sono stati in Italia. Che tempo fa? Che tempo ha fatto? Che cosa leggi? Che cosa hai letto? Dove metti quel libro? Dove hai messo quel libro? Chi perde spesso? Chi ha perso spesso? Cosa prendete voi? Cosa avete preso voi? Quale scegli, Maria? Quale hai scelto, Maria? A che ora scendono? A che ora sono scesi? A chi scrivete? A chi avete scritto? Io sto in casa. Io sono stato in casa. Vedo i miei amici. Ho visto i miei amici. A che ora vengono? A che ora sono venuti? Dopo cena bevo il caffè. Dopo cena ho bevuto il caffè. Porto io i biscotti. Ho portato io i biscotti. La bambina ricca? I ragazzi alti. La casa grande. Le case grandi. Gli uomini stanchi. Le donne povere. La bambina bella. I cantanti brutti. Le cantanti magre. La giacca rossa. Le giacche blu. Le sciarpe verdi. Le sciarpe viola. La camicia bianca. Le camicie marroni. Gli zaini celesti. Le gonne grigie. I vestiti rosa. L'impermeabile azzurro. Gli impermeabili gialli. I cappotti arancioni. La camicia e la sciarpa bianche. La gonna e il cappotto rossi. L'uomo simpatico. Il bambino stanco. La gonna lunga. I vestiti grigi. I bambini stanchi. C'ero anch'io, ma non ti ho visto. Giovanni e Marco vengono. Giovanni e Marco non vengono. Non l'ho detto né scritto. Giovanni viene, ma non mangia. Puoi bere vino oppure acqua. Luca sta male. Infatti non viene. Prendo sia la torta sia il gelato. O paghi o non entri. Piove. Quindi non esco. Dario non parla perché ha paura. Luca dice che hai ragione. Siccome piove, uso l'ombrello. Te lo spiego affinché tu capisca. Canto ogni volta che guido. Nonostante sia gennaio, fa caldo. Se fossi ricco, avrei una villa. Bevo il caffè, purché sia lungo. E' uscito come se avesse fretta. Adoro il blu, mentre odio il verde. Mangio tutto, tranne le uova. Io incontrerò. Tu incontrerai. Lui, lei incontrerà. Noi incontreremo. Voi incontrerete. Loro incontreranno. Io metterò. Tu metterai. Lui, lei metterà. Noi metteremo. Voi metterete. Loro metteranno. Io sentirò. Tu sentirai. Lui, lei sentirà. Noi sentiremo. Voi sentirete. Loro sentiranno. Io cercherò. Tu cercherai. Lui, lei cercherà. Noi cercheremo. Voi cercherete. Loro cercheranno. Io pagherò. Tu pagherai. Lui, lei pagherà. Noi pagherò. Noi pagherò. Noi pagherò. Noi pagherò. Loro pagheranno. Io mangerò. Tu mangerai. Lui, lei mangerà. Noi mangeremo. Voi mangerete. Loro mangeranno. A me piace andare in bicicletta. A me piacciono le biciclette. A loro piacciono i viaggi. A voi non piacciono i gatti. A te piace molto nuotare. A lei non piace mangiare fuori. Le piacciono molto le novità. So che a voi non piace il pesce. A lui non piace scherzare. A lui non piacciono gli scherzi. A volte a noi piace festeggiare. A me non piace proprio sciare. A me non piace la cucina italiana. A me non piace andare in discoteca. A me non piace rimanere a casa. A me non piace rimanere a casa. A me non piace molto le grigliate. A me non piace rimanere a casa. A me non piace rimanere a casa. A me non piace molto giocare a casa. A me non piace solo a casa. A me non piace fare spese il sabato. Non le piacciono le partite A loro piace il gelato al limone Io cantavo Cantassi Io facevo Facessi Io stavo Stessi Lui era Fosse Lui cominciava Cominciasse Lui leggeva Leggesse Io dicevo Dicessi Noi bevevamo Bevessimo Noi davamo Dessimo Io guardavo Guardassi Tu capivi Capissi Io bevevo Bevessi Tu dormivi Dormissi Tu vedevi Tu vedevi Vedessi Tu eri Fossi Lei aveva Avesse Noi davamo Dessimo Lui faceva Lui faceva Facesse Voi eravate Foste Voi uscivate Usciste Usciste Lei diceva Dicesse Noi sapevamo Sapessimo Voi potevate Poteste Noi pagavamo Pagassimo Voi mangiavate Mangiaste Loro arrivavano Arrivassero Loro venivano Venissero Loro avevano Avessero Loro avevano